Che vuoi? Mamma mia, non puoi andare ancora, se non la puoi vedere. Perché non vedi che è giusta la gonna? Che se io non lavoro qua sbagliato? Tu sei malato, stai sempre. Se ci fosse un giorno che stai bene. Beh, dico io, non dico che sei un giorno. Che vuoi ancora? Ma perché ti alzi tu? E non vedi che sei malato? E non vedi che sto lavorando? Se la cliente non mi pagano, non mi vuole pagare. Era tu un mese che stai là, che c'è tassa. Chi sa quello che stai facendo? Se sapessi, che sapessi? Che vuoi? Alzati tu! Non vedi? Oh, le occhie! Sì, non vedi che sei malato. Domani l'estetista mi aspetta. E non vedi che sei malato. Tu sei malato, sei. Tu sei malato, sei. Mi hai stancata. Tu non sei più buono in casa, i tuoi figli sono tu, tu sei un piccio. Non è vero, non vanno bene a me, ma ne chiamo tutti io. Sì, bisogno. No, proprio stamattina facciamo il figlio. Bacchandelle, scuola. No, ma che ti metta dietro. Madonna, siamo sotto. Che vuoi? Fai un po' di latte caldo. Un latte? Mè! Che fai tu? Vedi quale si è fatto? Latt! Cioccolato! Cappuccino! E che devi rubare qua? Ehi, lavoro! Faccio il mazzo! Madonna! Madonna! Sì, ma ne pensavo più da l'ogno. Senti amore, stasera fai bravo. Che vuoi? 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 Ma tu sei sempre malato! Vedi? Che vuoi? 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 Che vuoi che vuoi? E questo è il secondo bordo! oh